Visto che siamo già entrati in campagna elettorale, voglio dire una cosa a tutti i candidati, a tutti quelli che se ora ti incontrano per strada, dopo una vita che ti hanno scansato o finto di non vederti, ora ti salutano per dirti me lo dai il voto? A voi tutti, voglio dire, il voto non si chiede né si dà per amicizia parentela, per piacere o perché non si hanno precedenti impegni. Esiste solo un modo per ottenere il voto, dimostrare di meritarlo. Se volete davvero cambiare le cose, iniziate da questo. Caro politico, se ti voto promettimi di non farmi piaceri, di non darmi posti di lavoro, di non farmi scavalcare alcuna fila, promettimi che non ti troverò già al bar quando io devo uscire ancora dal lavoro, che non ti sentirò parlare né male degli avversari né bene del tuo operato, ma che al contrario sarai sempre insoddisfatto di ciò che farai. Promettimi che non parlerai di come saprai pulire le città mentre le sporchi con i manifesti elettorali abusivi. Se ti voto, caro politico, promettimi di non dirmi mai grazie.